Il nostro è un ciclo d'odio, di alleanze forgiate e spezzate. Condividere questo mondo ci è costato caro e ci siamo dimenticati che cosa ci rende forti. Cerrate i albi! Avanzate insieme! L'Orderon sarà nostra! Migliore, l'abbiamo messa all'album. Continuate a scoccare! Continuate a scoccare! Grazie a tutti. Errora! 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 Grazie a tutti. Tornate a combattere per l'alleata! Grazie a tutti. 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 Per l'alleanza. Grazie a tutti. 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 per l'alleanza. a tutti. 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 l'ora. a tutti. a tutti. a tutti.